Ciao, buongiorno. Pensiero del giorno, mercoledì 24 settembre. Non rassegnarci di fronte alle fatiche della vita. Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Lettera ai Romani, capitolo 8, versetto 31. Il brano che si apre con questo versetto è stato chiamato l'inno della speranza cristiana, e cioè di quella virtù che ci dà la forza di essere fedeli alla chiamata di Dio, nonostante tutte le difficoltà che potremmo incontrare nel nostro cammino. La speranza ci fa superare tutti questi ostacoli perché ci affidiamo all'amore di Dio. La speranza è quindi coraggio, è ottimismo, è sicurezza. Quella sicurezza, naturalmente, che viene da Dio, è decisione e gioia. Come allora vivere questa parola di vita? Essendo anche noi gli uomini della speranza. Ciò significa non chiuderci nel nostro passato, ma buttarci fuori, gettar tutto in colui che è capace di colmare ogni vuoto. Credere che Dio porterà a compimento l'opera della nostra santificazione. Credere che il Vangelo è possibile, che il bene è più forte del male e che nessun atto di bontà vera resterà senza frutto. Essere convinti che il domani, costruito da Dio, sarà più bello dell'oggi. Certe scuse che uno potrebbe addurre, non me la sento, non ce la faccio, il coraggio, chi se lo può dare, Dio mi ha dimenticato e così via, ormai non reggono più. C'è Dio, il quale si è schierato dalla nostra parte. C'è Gesù che è morto ed è risorto per darci speranza e per fare di noi delle persone capaci di comunicare speranza. Mercoledì 24 settembre. Non rassegnarci di fronte alle fatiche della vita. Chiara Lubick, brani dal commento alla parola di vita del marzo 1985. Ti aspettiamo anche domani
Abbracci e cordiali saluti. Parola di vita, settembre 2025. Rallegratevi con me perché ho trovato la mia pecora, quella che si era perduta. Vangelo secondo Luca, capitolo 15, versetto 6.